Abbiamo fatto dei passi da gigante nei confronti della legislazione per quanto riguarda la tutela degli animali. In particolare dal 2009 abbiamo l'articolo 13 del Trattato di Lisbona che considera gli animali come esseri senzienti, ovvero entità che sentono gioia, dolore, sentimenti come gli esseri umani, e poi nel 2022 abbiamo avuto l'inserimento all'articolo 9 della Costituzione la questione degli animali che sono esseri che vengono tutelati attraverso normative di rango inferiore. Quindi un passo in avanti nel riconoscimento dei diritti degli animali. Il libro pone il tema che gli animali sono tutti uguali, non si fanno distinzione tra gatti, cani, mucche, caprette, pecore, maiali. Hanno tutti dei sentimenti, hanno tutti un carattere. Chi ha più di un cane o più di un gatto lo sa benissimo che non sono uno uguale all'altro. E poi di aver portato questo tema nelle scuole, perché è importante che i bambini sin da piccoli si rendano conto di questi aspetti fondamentali. Quindi sicuramente un'opera anche coraggiosa in una società consumistica dove contano i poteri forti, quindi l'industria ad esempio della carne, dell'agricoltura, degli allevamenti intensivi, e quindi questo è un segnale di cambiamento, un seminare perché un giorno si potrà sicuramente raccogliere queste nuove sensibilità che sono già molto comuni nei cittadini. Diciamo che tutti gli animali dovrebbero essere considerati con la loro individualità e con il loro carattere, quindi non soltanto, come diceva lei, cani e gatti, ma anche tutti gli altri animali, quelli che consideriamo normalmente come animali della fattoria. Il santuario si chiama Santuario di Io Sono Qualcuno, di cui il proprietario è Arturo. E si chiama proprio Io Sono Qualcuno perché vuole sottolineare il fatto che ogni animale ha il suo carattere e deve essere degno di rispetto come tutti gli altri, come appunto gatti e cani che vivono con noi nelle nostre case. Io ho deciso di inserire all'interno del libro, oltre appunto al personaggio principale che è un gatto, anche le mucche, i maiali. Poi in realtà si parla anche di animali che non sono all'interno di questo santuario, ma semplicemente che hanno portato a prendere questo tipo di scelta ad Arturo, che è il proprietario del santuario, quindi ad esempio i conigli, le galline, però si parla anche per esempio dei delfini, quindi tutto quelli che vengono considerati come animali anche da svago, per poter così dire. E quindi si toccano non soltanto temi alimentari, ma anche molto banalmente, ad esempio, il tema dei trucchi che utilizziamo, tutto quello che è la cosmetica e anche ciò che indossiamo, perché come sappiamo gli animali non vengono sfruttati solamente per quella che è la carne, latticini e uova, ma anche per il nostro stile di vita in generale.